Well, you can tell by the way I use my walk. I'm a woman's man, no time to talk. Music loud, women walk, being kicked around since I was. Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di Magic the Gathering 2013. Ci ritroviamo nuovamente all'interno di una nuova partita in multiplayer, pronti per affrontare un nuovo avversario. Come potete ben vedere dalle carte sono riuscito a modificare la mia impostazione di mazzo, quindi ho scelto un altro mazzo anche perché mi è stato consigliato da qualche utente e quindi variamo un po'. Utilizziamo quest'oggi il mazzo bianco, ovvero appartenente al mondo degli umani. Allora, vediamo un po'. Le nostre creature appartengono quindi al mondo umano, sono per lo più umane o ci assomigliano. Come potete ben vedere abbiamo diverse carte pianure che appartengono quindi alle carte terreno e diverse carte che possiamo già evocare, perché questo mazzo ha la possibilità di evocare carte molto semplici a un costo di mana molto ridotto. Quindi la creatura soldato umano tappa una creatura bersaglio e questo può essere utile. Oppure possiamo evocare il nostro falco, il falco dello squadrone, che permette, che può volare e quando entra nel campo di battaglia puoi passare in rassegna al tuo grimorio per trovare fino a 3 carte chiamate falco dello squadrone, rivelale e aggiungile alla tua mano. Ottimo, evochiamolo in modo tale da farci un vero e proprio squadrone di falchi. Allora, avanti amico mio, ecco l'unico falco che abbiamo all'interno del nostro deck. Ho sbloccato solo una carta all'interno di questo deck e quindi vorrei cimentarmi a sbloccarne diverse. Abbiamo 52 carte, quindi un mazzo non molto ricco, ottimo per trovare le carte necessarie e il nostro avversario quindi detiene un mazzo terra, come avete ben potuto vedere dalla carta terreno che ha appena posizionato. Ha appena posizionato l'arciere della foresta spinata, raggiungere tocco letale. Raggiungere significa che può colpire anche un mostro, una creatura che è in grado di volare. E tocco letale, ogni qualvolta qualcosa con tocco letale infligge uno o più danni, la creatura viene distrutta, è un pericolo. Allora, quindi vediamo che cosa fare. Dobbiamo attivare un'altra pianura e evocare il nostro maestro dell'astuzia in modo tale da tappare il nostro avversario. Vediamo un po'. Dannazione, l'effetto che ha il nostro ragazzone non possiamo attivarlo subito, quindi dobbiamo attendere un altro turno. Allora, non possiamo attaccare perché il nostro avversario ci fa a pezzi altrimenti, oppure sì, attacchiamo in modo tale da eliminare questo stronzetto, visto che abbiamo un altro falco in mano. Allora, vediamo che cosa fa. Probabilmente ci bloccherà. Vediamo. Il nostro avversario credevo che avesse un mazzo fuoco, perché come potete ben vedere la sua immagine, ma invece no, era una semplice peripezia. Allora, vediamo un po' che cosa farà adesso il nostro avversario. 6 carte, anzi 5 carte in mano, ed ecco qua che cosa ha in mano. Allora, elfa, un'elfa visionaria, Legolas. Allora, quando l'elfa visionario entra nel campo di battaglia pesca una carta, 1-1. E ci stiamo cimentando con una vera e propria calma nello scontro corpo a corpo, perché i nostri mostri non è che sono molto corposi. Odric, grande strega. Allora, attacco... mi ricorda tanto Skyrim questo nome. Ah no, quello era Wulfric, manto della tempesta. Quindi Odric, grande stratega. Attacco improvviso, le creature attaccanti e bloccanti che hanno attacco improvviso e doppio attacco infliggono danno da combattimento prima delle altre creature, quindi possono distruggerle immediatamente. E quando entra, anzi no, ogni qualvolta almeno 3 creature attaccano, scegli quale creature bloccano in questo combattimento e come bloccano. Quindi quale creature bloccano e quale, in che maniera quindi. Evochiamolo. Mi sa che dobbiamo attendere un prossimo turno per attaccare. Quindi intanto attacchiamo con i nostri mostri. Anzi, vediamo un po' se possiamo utilizzare il nostro effetto. Ancora no. Quindi mettiamo le nostre carte in posizione di attacco. E vediamo il nostro avversario se preferisce subire del danno oppure farsi eliminare qualche mostro. Tanto noi abbiamo le riserve per adesso. No, preferisce subire 2 punti di danno. Ottimo. Allora, vediamo un po'. Cosa fa quest'altra carta chiamata del capitano? Metti sul campo di battaglia 3 pedine creatura soldato 1-1. Ok, vediamo un po'. Chi è questo? Un gorilla. Oh, ecco qua la prima creatura che può dare dei problemi. Prima Dorks ruggente. All'inizio del tuo mantenimento fai tornare una creatura che controlli in mano al suo proprietario e probabilmente ci farà tornare Wulfric, manto della tempesta. Vediamo un po'. Ah, ha già avviato il combattimento lo stronzone, ma probabilmente lo salterà. Anzi no, non lo so se lo salterà ragazzi, perché probabilmente attaccherà con 2 mostri, quindi ci infliggerà un punto di danno. Tutto sta quindi nella sua mentalità. Però dobbiamo pescare una carta importante che distrugga questo dannato mostro, ma mi sa che le nostre carte non ce la faranno. Vediamo, attendiamo intanto il nostro avversario, chissà che cosa sta facendo con le sue 48 carte nel deck ancora. Bene, ecco un'altra carta pianura che possiamo già posizionarla e adesso l'unica cosa che possiamo fare è utilizzare il nostro effetto. Tappa una creatura bersaglio, ovvero questo dannato mostro. Quindi
mettiamolo in modo tale da tapparlo ed evochiamo adesso un altro falco dello squadrone. Eccolo qui, non avremo altri falchi perché ovviamente questo era l'ultimo. E adesso vediamo un po' di attaccare. Ok, vediamo un po', attiviamo la nostra modalità combattimento, vediamo cosa farà adesso il nostro avversario. Attacchiamo. Ottimo. Ecco che blocca il nostro avversario con il mostro che può dare fastidio. Anzi no, decide di no perché probabilmente si è accorto che il nostro mostro ha l'attacco improvviso, quindi infliggerà danno prima di lui e lo manderà al cimitero. Ok, perfetto. E adesso ragazzi, vediamo un po' all'interno del prossimo turno utilizzeremo questa carta chiamata del capitano. Perché se mettiamo sul campo di battaglia 3 pedine bianche, 3 pedine possono bloccare lo stronzone prima Dox ruggente, levandogli 3 punti di vita. Sacrificandole, però sacrificando un altro falco lo possiamo mandare al cimitero, che può essere un problema, perché il mazzo terra è basato su delle carte che si basano sopra... Che cos'è questa cosa qua? Oh mio Dio, bestia interiore. Che fa questa carta? Vediamo. Non sto capendo più niente. Che cosa è successo? Allora, con calma. Distrugge un permanente bersaglio. Il suo controllore mette sul campo di battaglia una pedina creatura bestia 3-3. Ok, ci ha rimpiazzato un mostro. Va bene. Però l'effetto mi faceva comodo. Peccato. Abbiamo adesso il pacifismo. Incanta una creatura. La creatura incantata non può attaccare o bloccare. La carta proprio che faceva a caso nostro, ragazzi. E adesso la utilizzeremo su questo dannato mostro che può creare qualche problemino. Bene. Allora, adesso non può attaccare né bloccare. Utilizziamo un'altra pianura ed evochiamo la chiamata del capitano, come vi avevo ben detto, sempre per una difesa ma soprattutto anche per un attacco. Guardate un po' delle carte che abbiamo disponibili. Adesso vediamo un po', attaccheremo prima con il nostro mostro regalatoci dal nostro avversario, i 2 falchi e anche il nostro caro cavaliere. Anzi no, poi... ah, peccato, non ho potuto attivare l'effetto. Mi faceva comodo bloccare qualche altro mostro. Però vediamo che cosa farà adesso, se subirà tutti questi bei punti di danno oppure verrà distrutto. Allora, vediamo un po'. Ha deciso di bloccare il nostro caro soldatino di ferro. Vediamo un po'. Ecco questa bestia, guardate che schifo. Sembra più una di quelle bestie di Narnia, simile. Adesso ecco il falco, si ritrova 8 punti di vita. Vediamo un po'. Adesso finisce. Ecco, ci ha inflitto un punto e vengono distrutti entrambi. Ok, vediamo un po'. Ottimo, proprio una carta che ci ha fatto comodo, questo pacifismo, dannazione. Ecco che il nostro mostro è stato distrutto perché non ne poteva più, anzi il suo mostro, e la nostra carta è andata al cimitero. Allora, contiene nuovamente l'elfa visionaria e vediamo che cosa farà adesso, a meno che non ha una carta salvezza che lo porti fuori dai guai. Vediamo un po'. Fai tornare una creatura bersaglio in mano al proprietario. Ah, ma che cos'è? Permanente? È un artefatto addirittura. Mamma mia, a meno che il nostro avversario, anzi il tuo avversario, non paghi del mana. Dannazione ragazzi, dobbiamo farlo fuori. Abbiamo, vediamo un po', 5 punti di danno e non ce la facciamo per adesso. Vediamo, possiamo attaccare con tutto, lui ci potrà bloccare solo un nostro mostro. Questo è il problema di questo mazzo, che non si hanno abbastanza creature per infliggere danno. Cioè tutte le creature che abbiamo sono delle creature molto, non molto corpose, quindi delle creature con un attacco corpo a corpo davvero molto scarso. Quindi vediamo. Innanzitutto l'abbiamo ridotto quindi a circa 5 punti, vediamo un po', anzi 4 punti, vediamo un po', sì. Dobbiamo attendere solo un altro turno, dobbiamo sperare che il nostro stronzetto non peschi qualcosa di importante. Dannazione, 7 carte di mana con il mazzo terra sono pericolose perché ci sono delle creature davvero molto potenti e se becca davvero una carta, vediamo, ah meno male un altro elfo, possiamo allungare l'attesa ancora di un altro turno. Vediamo. Probabilmente attiverà l'effetto della carta al prossimo turno e noi pagheremo un punto di mana per non farla attivare, come dice l'effetto stesso. Vediamo. Per adesso ragazzi sto portando avanti la serie di Dead Island, che mi sta piacendo tanto come gioco, e soprattutto anche la serie di Max Payne 3, ma Magic continuerò ovviamente a farlo. Vediamo un po'. Tocco letale. Quando la Melmaci dentro il campo di battaglia distrugge un artefatto, un incantesimo, una terra bersaglio. Bene. Vediamo un po'. Abbiamo pescato il capitano della guardia. Cautela. Che cosa fa cautela? Le creature con cautela non vengono tappate quando attaccano. Le altre creature soldato che controlli prendono +1/+1 e hanno cautela. Quando entra nel campo di battaglia metti sul campo di battaglia 3 pedine creature soldato 1/1 bianche. La cura prescritta dal dottore ragazzi. Evochiamola. Vediamo un po'. Guardate quanto mana che ci ha consumato. Bene. Adesso siamo completamente pieni di roba. Allora attacchiamo con i nostri mostri e se tutto va bene abbiamo vinto. Anzi, o forse rimarrà qualche punto di vita al nostro avversario. Vediamo un po'. Ecco qua il nostro dannato che blocca. È stato stupido ragazzi, ha bloccato quest'altro mostro e si è fatto distruggere. Vediamo.
ecco che gli vengono inflitti solo 2 punti di danno e al prossimo turno con molta probabilità vinceremo. Almeno si spera, non facciamo previsioni prima della vittoria perché può essere che peschi anche un buco nero e ci distrugga tutto quello che abbiamo nel campo di battaglia. Oh, un altro mostro potentissimo con 4 ad attacco e 4 di difesa, il dannato che non riuscivamo a distruggere. Vediamo quest'altra carta. Quando gli elfi dei boschi entrano nel campo di battaglia, passa in rassegna per prendere una foresta e poi rimescola. Ok, abbiamo anche la cavaliera scortata che quando entra nel campo di battaglia metti sul campo di battaglia una pedina creatura soldato. Guardate un po' quante creature che abbiamo, dobbiamo... Mi sa ragazzi che devo affittare un altro monitor per tutte queste creature che ho sul terreno. Allora, vediamo un po'. Fai tornare una creatura in mano al suo proprietario a meno che il suo controllore non paghi 1 di mana. Vediamo, voglio pagarlo il mana, vediamo se posso. Dannazione, me lo fai pagare? Ah, ecco, paga 1 di mana e il mio mostro non torna in mano. Quindi ciao ciao, amico mio. Bene, adesso dobbiamo attaccare, abbiamo l'imbarazzo della scelta, ragazzi. Attacchiamo con tutto quello che abbiamo perché praticamente è l'unica possibilità, a meno che non abbia qualcosa. E come vi dicevo, adesso continuerò la serie di Magic con tutte queste partite multiplayer che mi piacciono molto. Non so se la campagna, ragazzi, la farò vedere perché ovviamente la campagna sembra essere molto ripetitiva perché gli avversari giocano molto di astuzia, quindi studiando il proprio avversario che saremmo noi stessi. Ma queste partite multiplayer sono molto ma molto avvincenti perché gli avversari hanno dei mazzi davvero molto vari e quindi può essere divertente, quindi vedremo. Però Magic ci sarà naturalmente. Ovviamente continuerò Formula 1 2011 e a breve, quando uscirà il 2012, effettuerò la storia, quindi una carriera sulla nuova Williams, si spera. Comunque, spero che questo video vi sia piaciuto, mi raccomando mettete un bel commento, quindi come al solito vi invito a lasciare un voto per quanto riguarda la partita, ovvero la qualità del video. Un saluto ragazzi, ciao a tutti.